ah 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 bueno, ah si mira, cominciamo così tranquilli perché abbiamo visto un po' scatenati prima, así che ah lo so, lo so che vogliamo ballare anche la salsa dopo, però intanto, che viene come comincia viene come comincia movimento del macchino sac, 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 sac tu sai, mira un giro, un giro, un giro, fatti il giro, fatti il giro, dimmelo un giro sulla sinistra quelle 표? è questa qua, a ver Miren avanti, avanti, enti, avanti, enti con insieme per una avanti, enti erini, ahi, ahi, asi me gusta mi schienito però già come a, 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 a mira, basta su un pozzo basta su un pozzo la, te, la, te pui pui, no, tui, eh mira, adesso, incrocio è mio? sì, così così mi piace mi dice si lo ha fatto? sì, sì sì, sì andiamo a vedere come stiamo parlo al chino andiamo a vedere come stiamo parlo al chino check it, check it, check it e you, e you, e you, e you, e you e adesso qui mi ha salto? grazie, grazie bene come stiamo parlo come stiamo parlo in stupormento il sud dentro e dice andiamo al dietro a vedere come stappan a vedere come stupormento e cominciamo a vedere e come stupormento e come stupormento Andiamo il trio, andiamo il trio Volevo sentire le mani, le mani, le mani Le mani, le mani, le mani Oh, fate le mani Eh, Dio, wow, fate le mani Sa che è questo? Che è il freno? Ero! Ero, andiamo il piano, andiamo a fare le cose veloce,endo Molto cosa? Andiamo nel Brasil, non era atta con un chanambo siamo a Borghileo Molto grazie Ero il preciso! Satriate a quello del Spetti Ero il Spetti Ero il mio!... Dice, mira, dice sì Su, su, su Mira, adesso andiamo E' più, dice sì All right Come dice qui, dice sì, su Movimento del vaccino Adesso Avanti laterale Come? Adesso Avanti, avanti, chacalo Su E su Dice Avanti laterale Eeeh Avanti laterale Mira come dice Avanti, avanti, ragata Sante lato, sante lato, sante lato Todo il che stavosito prende Ok, via Su, su Pugnate la parte sopra del espejo Pugnate, pugnate sopra, sopra Y no, esta la mano merezco A ver, adora el sante de padre Mira como dice Come dice Como prima, come prima, dice Con la gala Pugnate, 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 pugnate Oye, lo Dice Avanti, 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 chacalo Su Pugnate, pugnate, pugnate Eeeh Why St fly Is I A Yeah All I Is You Avanti laterale! Ahora! Agora! Zoom! Esu! Avanti laterale! Avanti! Avanti! Raccata! Ok, ok, ok! Fuerte un aplauso! Fuerte un aplauso!